Sull'asfalto umido di una notte d'autunno della strada provinciale 27 a Grignano Polesine ci sono ancora i segni di un tentativo di frenata. La macchina sbanda a destra per provare a controsterzare su una curva decisa a sinistra ed è in questo momento che probabilmente a causa della velocità sostenuta dall'auto, una Ford Ka con a bordo 4 ragazzi giovanissimi, finisce scaraventata contro un platano. L'impatto è violento, la macchina si accartoccia inghiottendo i 4 nell'abitacolo. 3 di loro moriranno probabilmente sul colpo. Sono Marco Stocco, 18 anni, neopatentato, l'unico maggiorenne e per questo alla guida, Filippo Betarello e Michael Zanforlin, di 17 anni, e l'amico più giovane di 16 anni, unico sopravvissuto. È ricoverato in ospedale in terapia intensiva in condizioni gravissime. Il terribile incidente poco dopo la mezzanotte, i primi ad arrivare il marito di una residente e un vigile del fuoco appena rientrato dal servizio. Ho visto il movimento delle luci, dopo è venuto Michele a Osti per finito il servizio. A testimoniare la pericolosità di questa curva proprio i residenti. Molti, ogni anno che è morto. Sa perché abito qua da tanti anni, però che sta parecchi incidenti mortali, vero? Venendo giù dal ponte, se vai anche ai 60, se c'è un po' di vallamento, porta fuori strada. Per estrarre i corpi dall'auto ci sono volute 3 squadre di vigili del fuoco arrivate con cesoie, divaricatori, martinetti idraulici. Hanno tagliato il tettuccio per estrarre i 4 ragazzi. Solo uno di loro respirava ancora. Una tragedia incommensurabile, 3 vite spezzate. La polizia stradale sul posto per i rilievi per cercare di capire come sia potuto accadere. L'auto è stata posta sotto sequestro. Il PM Francesco D'Ambrosca intanto ha disposto per tutti la ricognizione cadaverica. Erano amici da una vita, 3 di loro frequentavano l'Ipsia di Rovigo, il quarto, Betarello, l'ENAIP. Una vita davanti tra scuola e la loro passione, il calcio, spezzata così in un attimo lungo una strada su una curva di cui forse non avevano immaginato la pericolosità.